Però ragazzi ho proprio belle vibes Secondo me quando arriviamo tutti in rank alto dobbiamo provare l'altra mappa Dai facciamoci questo e dopo proviamo l'altra mappa Come dicono Power una partita easy te prego sono il piccione Oh ma io sono in lobby Aspetta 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 Yo you piece of s*** Come carnival we are gonna fight there Only chat go carnival You understand me? In questo gioco lo vuoi giocare full con la musica Raga ma io sono immune Io sono immune alle smoke Ah video attraverso le smoke Cazzo quella da combare com'amoi Yo guys come carnival You're gonna get wrecked there brothers You and you're fucking tablets and iPhones Non ho sbagliato che ho trollato Ho trovato il lend per rilevare la chat vocale Vediamo dove è andata Vediamo dove andata Vediamo dove andata Vediamo dove andata Cambiamo toro Solo uno e l'ondetta nostro spot Eh vabbè cazzo Uno sotto green scendi altro detto che si ha due pompa la serata sono sotto di lui ha chiesto sopra perché vediamo sceso la serata r7 che stava a fare lo visco era il campione o del champ un altro da fuori io voglio troppo questo ci voglio provare questo dove volato è volato nel libero spazio sulla pompa e arriviamo arriviamo e noi siamo andati di qua per stare se non lo vedo uno dietro uno dietro sopra uno ok non è che l'arma guarda la mia vita mamma mia lo devi fare tu fallo tu fallo tu arrivando da voi c'è un altro ancora ancora stessi i droppi sulla testa ok vai è salito sopra la papera sono in due sono in due dentro sono in due dentro lei ancora non ho uno scudo non mi pare una cosa normale questa vedi che non è normale gente che si troppa o c'è uno col veicolo raga ho fatto una strage qua dentro ho bisogno da mano raga c'è uno davanti che mi sta affidando non ho più colpi ho uno davanti qui mi sta affidando a me fatto ho trovato un armor finalmente avete dei medikit troppo troppo grazie arrivo a prenderli una dietro riga il porcupine fa un botto di danni lo dovete provare grazie mille broderos c'è uno davanti a me mi sa mi devo curare io ho solamente il porcupine non ho più col piossette a me giro che ho della roma c'è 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 non ci sono colpi sopra sopra si il burtona nada non ha funzionato la nada uscio sopra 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 mi ha fatto un po' abbazzato i piedini anime ci hanno spuntato amm ok adesso pure io adesso pure io se mi tiri su tira subito la bolla bella dalla finestra su col tetto su col tetto rega fatto per fabiano l'abbiamo ammazzato c'è un altro però da qualche parte qua sotto qua sotto è uscito fuori mi sa è uscito fuori non era lui però e non lo ufo di tempo non lo abbiamo no no sono morto sono morto sto cercando di solide posso ritropparmi usciamore che venite mi rendo sopra ufo così Clearo il filo di puttana Clearo sotto lì, bravo Ok Fatto Qua uno lo Sbotto Sono a terra C'è l'M4 Uff, è clear bro Eh, sono andato via Mi sa che t'ho inculato l'M4 che si era il tuo, vero? Eh, fa niente, fa niente, sì Sorry, non pensavo C'erano due cadaveri uno sopra l'alto Ti mette tutto unito Vabbè, ma no problemo C'ho fatto di roba da lottà Cura di Grille Gas Ah, thank you È d'accordo 8 per da me Dovevo mettere tipo una visuale che quando sei low è di più oscuro Eh, ma lo metteranno Ma secondo me se lo gioare c'è Oh, il porcupine, provalo, zì Eh, infatti, infatti lo volevo provare C'è, l'ho lasciato io Ha un fire, ha un fire rate lentissimo però Sì, è lento, però è molto preciso, il proiettile è velocissimo Bisogna anche vedere il danno, poiché fa È molto alto Una da me? Una da me, sta qua Eh, io sto qui giù, scusatemi È scumparse Un altro qua Otro oggetto Eh, buone c'è più, buone c'è più qua Oh madonna, c'avevo un colpo, c'avevo un colpo nell'arma e gli ho tirato quell'unico colpo che avevo Un mio da safe Oh, c'è uno da me Ho uno da me È sotto, piano terra, piano terra Lo buscio? L'ho quasi noccato L'hai visto? L'hai visto? L'hai visto? L'hai visto? L'hai visto? L'hai visto? Vabbè, dai Basta Eh, bombardamenti in testa ragazzi Ma c'è uno Ah, mi spaventano Cerca di uscire se puoi Ma c'era gente dietro quindi, nella zona È morto, è morto Sì, ce n'era uno Sento uno che vola sopra di me ragazzi Beh, vada di bello Vabbè, va a morire Proprio Shogun Ma la grafica non è male Io ma sto giocando con la grafica quella tutta ultra Ce n'hai una adesso? No, accanto a me, accanto a me Ma sai che fine ha fatto Emily? Ha piato nel culo Adesso mi servirebbe Vorrei provare il Porco Pine però con un'ottica Con un 4x Lo trovo in 4x Ce l'ho davanti a me Davanti a me, regà, due Ti vedo, ti vedo Uno l'ho laser Oh, porco, ho due Uno sul veicolo Il mondo Porco, ho due È sceso dal veicolo No, è morto, è morto quello sul veicolo La voglia che è sceso Comunque i veicoli fanno troppo danno Ma non è vero Perché basta che spari al veicolo Pure se il tizio non è dentro Sì, sì Dentro? Al posto? È andato qui, è andato qui Da vibes troppo mobile In verità solo le scale Quelle All'interno delle case Sono mobile Mi sa che stanno aprendo un airdrop da me O come un momoi ha chiamato un airdrop qua Perché è blu Ma io ho visto che quando sta scendendo È tipo oro E quando l'handa è blu Io non ho già da me, raga C'era un ragazzo qui Caccato quello è da me Vieni che sì, noi andiamo di qua Tanto siamo due Sì, possiamo questare No, ce la facciamo Se uno viene Io li devi curare Ho sentito sparare Ho una cosa Una cosa Se la prende a piedi Funge Oh, li ho visti, li ho visti Quando è in trovo Cazzo Mi ha rotto la bolla Si pusha? Uno è noccato 84 Dove va il bomber? Eh, sta Da Destra della roccia Uno l'ho fatto L'altro Sto flencando 84 questo qua Ah, sono qui Siamo bravo C'è la capa Stai arrivando da voi Stai arrivando da voi ragazzi Stai perdendo la rampa, vogliamo? Sì, sì, vogliamo Sì, sì, vogliamo Non me lo puoi entrare Ok No Arriviamo raga Anche lentissimo bro È un solo, eh Sul corpo C'è un primo a piedi A sinistra Cosa ha preso Su due, su due, su due Uno e one Mi devo curare Vai vai Chiudo il disturbo Sono morto Dentro, dentro Quanto l'altro C'è ancora uno Altri due Altri due Mi sto curando io Vai vai tranquillo Ti bussha uno C'è, c'è Morto C'è un altro Ti bussha Morto Stavi Prova a restare Eh, non ti posso restare Oddio, forse sì Prova a vedere se ti riesco a restare Ma safe qua Vediamo se ti riesco a restare Creo sì No Aspetta Perché dovrebbe rimanere il rest Prova Vieni un po' Eh, riesci a restare Ma giù Indietro di te No, non rimane Ah, appena troppo danni bro Dobbiamo giocarla in due Eh, restiamo qua Restiamo qua Ah, ma parte che siamo Bro, due di due Uno siamo Sperando non mi snipera Sto giocando sniper e pompa Basta Vero Chad Sniper, pompa E proprio il full Chad Comunque, sì Mi dispiace per il noise Vabbè, intanto ma andiamo a bucciare Sto scemo Vai, vai Mi tiramo dritto 1v3 Iron Man Ci pensi? Eh, guarda che se ce l'hai S'è tosta, eh C'ho 165 fuochi, io Da fuck E li stanno Stanno stormati, li stanno Bro, what the fuck Guarda me Qua Oh, uno qua E' invisibile, povero tempo Ma questo l'abbiamo cerichillato prima Due volte Pogame, c'è Il nagra beccato Tutto uno deve Sì, è fatto apposta, credo Perché è un'arma di quella Con cui ti ritroppi, no? Con cui ti ritroppi L'avranno fatta apposta Secondo me Yahoo Yahoo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.